stiamo costruendo insieme passo per passo, quindi questa molteplicità di ingresso nei ruoli che saltano, i ruoli più codificati, fanno parte del principio di innovazione che abbiamo messo in pista. Adesso lascio la parola a me. Grazie. Ciao, buongiorno. Sì, però io non so quello che hai detto, dunque non so come continuare. Hai ragione. Sono un po' nel vuoto in questo momento. Allora, io in realtà ho fatto un discorso di... Sì. Cosa ho detto? Ho parlato di innovazione, ho dato 3 punti su come si lavora sull'innovazione, l'iconografia, il taglio Hai spiegato come nel camerino mi hai detto che sì. tu eri nervosissima prima di venire qua. Sì. Adesso mi sto venendo. Sì, allora, noi siamo veramente nel fuoco di questo progetto che stiamo facendo. È un progetto che abbiamo messo una squadra molto particolare per fare Anche questo. quella molto eclettica. In questo io ho trovato mica assolutamente sulla mia lunghezza d'onda. Lui mi ha proposto come squadra delle persone così diverse tra di loro che io ho detto ma secondo te li riusciamo a tenere insieme perché sono dei mondi molto diversi? E lui mi ha detto è questo che mi piace. E in questo senso io credo che ci unisca un gusto per queste cose, perché poi alla fine quella roba lì funziona. Sì, anche è una maniera di provocare la creatività. Dunque, quando ci mettiamo tutti insieme in una stanza abbiamo niente, quando usciamo dopo 3 ore abbiamo tantissimo. Un po' facciamo finta di fare un programma nella nostra testa, dunque è un po' un'opportunità enorme di fare quello che stiamo facendo, quello che sto facendo, e lo so. Riconosco questa opportunità, riconosco che infatti non ci sono, è una cosa molto rara. Dunque, per approfittare al massimo di questa opportunità, di questo platform, di questa voglia di fare, di prendere un rischio, di fare una scommessa, io ho voluto mettere insieme una sorta di squadra che era un po' come io lavoro anche sui miei dischi. Allora, una persona che viene dal cinema, un autore che scrive solamente libri, romanzi, un'altra persona che ha sempre lavorato per 25 anni con Mike Bongiorno, anche comunque fra tutto questo. Dunque c'è veramente una squadra eclettica, come si dice? Designers, disegnatori, sì. Grafici, per esempio olandesi che si chiamano Studio Yog, che non fanno televisione, fanno oggetti di arte, fanno sculture, hanno appena fatto un show al Met Museum a New York, mischiato con io e mia sorella, perché facciamo tutti i disegni nostri per i miei album, e anche Riccardo Bocchini che fa Sanremo. Insieme facciamo questo set che fa molto parte del mio mondo e anche fa molto show. Coreografi che vengono da Parigi, con cui ho lavorato tanto per i miei videoclip. Tutti insieme facciamo questo show. Ci mettiamo in una grande stanza ogni mattina alle 10, abbiamo un problema e creiamo uno show come se fosse uno sitcom o come se fosse una serie, e discutiamo, facciamo finta di essere gli ospiti che abbiamo. Allora, adesso per esempio abbiamo confermato un grande ospite americano e io prendo la mia posizione nello show. C'è Ivan Cotroneo che sta facendo finta di essere lui, tutti prendono un ruolo e facciamo finta di fare un programma televisivo. Alla fine di 5 ore quello che rimane sono solamente le cose più forti. E io penso che infatti sì, ciao. E io. E la verità è che sto facendo questo perché non ho nessuna idea di quello che sto facendo. Non so come fare televisione, non so come fare quello che voi fate di fronte a una telecamera 5 ore nel mondo su tutti i social. E dunque sento la pressione di farlo bene.
io voglio farlo bene, però non ho la disciplina, non ho mai sfruttato il mio stile in questo modo come voi fate. Dunque mi sono messo delle persone intorno a me che possono anche mettermi all'altezza della sfida che è di fronte a me, perché non ho la disciplina. Se non ho la disciplina va bene, se io sono stupido per non realizzare questa cosa sarò un stronzo, dunque devo fare bene. È così. E anche ci divertiamo. Lei è la pittonessa numero 1. Lei è la grande strega buona. È veramente una figata lavorare con questa donna, posso dire? Noi abbiamo deciso di lavorare perché io ho voluto lavorare anche durante le vacanze, perché non avevo abbastanza tempo durante il mio tour di 15 mesi per concentrarmi su niente, solamente ho fatto musica e parlo, basta. E dopo c'è stato questo progetto e mi sono ritrovato in agosto e lei ha sacrificato anche tanti giorni della sua vacanza. Allora io ho dovuto andare a Patmos per lavorare con lei. E non ci sì, però non ci sono tantissime persone in TV che ti dicono: ok, cazzo, stai rompendo tutte le mie scatole, vieni qua a trovarmi e lavoro con te. È così un po' il spirito di questo progetto. Sì, peraltro è successo questo, che è molto lontano Patmos da dove era lui. Quindi io ho tentato anche di dire: ma ci metti un giorno e mezzo a arrivare, adesso magari... No, va bene, mi sono organizzato, forse posso arrivare con un elicottero. Il giorno in cui doveva arrivare è arrivato il grande vento che c'è lì nel... No, un grandissimo vento. Un grandissimo, per cui io la mattina ho detto: oddio, adesso parte questo vento, se mi dà giù l'elicottero gli mando un messaggino e gli dico: sei sicuro di voler partire? E lui: sì, mi dicono che si può partire. Io ho detto: no, mica per niente, perché è vero che sarebbe un gran dolore se dovessi cadere giù, ma tieni presente che poi c'ho 4 buchi in palinsesta. E poi mi risponde: vabbè, però potete fare un omaggio, fate 2 puntate. Sarà il più bello omaggio. E lei ha detto: ma che mero cazzo, un omaggio è solamente una puntata, io ho pagato per 4. È arrivato, c'era un vento da non credevo dire, è un uomo coraggioso. Sì, lei non sapeva che avevo vomitato 2 volte prima. Io sono arrivato all'albergo a Rovere, c'era questo uomo molto gentile che era il manager dell'albergo, che mi guardava e dico: ok, are you sure we stop at the pharmacy? Io dico: no. Abbiamo lavorato, sì. È stato bello però, perché poi lavorare in Grecia ti dà un'altra energia, perché a volte uno, e questo forse è uno dei temi che riguarda anche una cosa tipica televisiva, che la televisione a volte costringe il lavoro in spazi che non sono, costringe un po', nel senso che poi gli spazi, gli studi, le redazioni, i posti dove si pensano le cose a volte sono sempre gli stessi e un po' costretti. E quindi le contaminazioni, poter andare fuori per parlare con la testa diversa a volte sarebbero necessarie, però siccome la televisione è un po' un'industria non sempre se lo può permettere da un punto di vista di organizzazione economica razionale. Organizzazione economica razionale. No, sì. Fa paura. Lo so, è anche quello che tu mi stai dicendo ogni giorno, adesso che sto un po' rovinando i budget ogni sera, però questa cosa è importante perché è la realtà, perché è TV, c'è una grandissima squadra e ci sono costi enormi, però allo stesso tempo io penso che io sono stato molto influenzato e anche condizionato da un po' da come si fa la TV, perché io penso che fare YouTube è un modo di fare TV, perché lì c'è una libertà, non si chiede permesso, si fa. In una strada non si chiede una squadra di 5 persone, si fa.
con un GoPro, con un zoom, con diversi modi di fare, c'è sempre un modo di farlo. Forse non sarà così pulito, non sarà così cinematografico, però sarà fatto eventualmente, in un modo o un altro. Il racconto sarà fatto, e questa è la cosa più importante. Quando tu, Greta, vai a Londra e fai un giro a Londra, lo fai con una camera, no? Ti ho visto. Solamente hai messo TGI Friday tu nella tua video, che è una schifata, comunque. Però è un ristorante. Sì, però no, io ho lavorato lì quando ero più giovane. Al ristorante. A TGI Fridays. Al ristorante no? Sì, però va bene. Però sei andato lì con una camera? Yes. Ok, in Sì. televisione normalmente si fa con quante? Con 5, con 4 Secondo me questo è un tema di cui si potrebbe parlare tanto. Questo salto qui c'è e va un po' colmato, perché altrimenti si perde sia in termini economici, nel senso che, ma anche in termini di immediatezza, quello che dici tu, il fare, e soprattutto dilata enormemente i tempi di realizzazione delle cose, perché l'organizzare una squadra, oggi esiste un gap fortissimo che vorremmo provare a colmare. Il problema è che c'è ancora i due mondi non hanno ancora trovato un punto di connessione a livello di sistema, che vuol dire produttivo, organizzativo, nel senso che sono a volte delle incursioni che possono risultare molto virtuose in termini di rapporto qualità-prezzo, ma quando bisogna entrare in uno schema produttivo più complesso ci sono delle realtà che sono native televisive. Ne parlo molto consapevole perché la mia vita precedente è stata per 14 anni in una casa di produzione che, per quanto volesse essere snella e più snella della media, era sempre ancorato a un fare produttivo che è nato 20 anni fa, quando ancora non c'erano né le tecnologie né le professionalità delle persone che oggi si prendono questo spazio. Quindi questo è uno dei temi che dobbiamo colmare. Lo deve colmare sia la RAI ma anche le singole case di produzione, che hanno anche più agilità da un punto di vista amministrativo, perché non è così semplice aggregare. Sì, però aiuta anche per quando stiamo pensando a cose, quando scriviamo. Sì. Perché la tua video è Londra, Greta, è molto molto bella e anche c'è un racconto molto accessibile, molto vero. Se noi in un one man show che stiamo scrivendo adesso abbiamo preso la decisione insieme di mettere almeno 35% di esterni. In un one man show normalmente non si fa. No. Ogni cosa che facciamo in esterno portiamo un pezzo di narrativo allo studio, così c'è un senso. Non è un talk show come esterni, però c'è un senso, c'è un viaggio in Italia, c'è un viaggio nel mondo e portiamo qualcosa a casa. Io penso che io sono abituato a vedere tanti pezzi che sono fatti su YouTube, su altri canali, dove ci sono tantissimi esterni. Io sono abituato a un po' consumare la televisione in pezzi. Sì. E dunque gli esterni, i filmati, girati così sono essenziali. E per questo, ovviamente è più complicato che questo, però io quando sto scrivendo anche con la mia squadra, gli esterni non sono un problema, sono una cosa essenziale, perché noi siamo abituati ad avere un po' questo mix di racconto in un programma. Allora lo facciamo. Però comunque questo è un tema fondamentale, questo perché è un'opportunità di fare un salto e di alleggerire tutto un processo che oggi è possibile, che probabilmente 10 anni fa non era possibile, non c'erano né i mezzi, né le professionalità, né l'abitudine al consumo di un certo tipo. Questo è fondamentale ed è un processo che credo che alcune case di produzione abbiano già iniziato al loro interno. Sicuramente in Magnolia è una direzione che prima che io me ne andassi stavamo prendendo, perché altrimenti rimani fra 5-6 anni sei un catafalco produttivo, se non hai, soprattutto come dice lui, su alcune cose esterne, sulla capacità di andare dentro.
Va bene, però questo... Però è vero anche perché con la Rai adesso possiamo mischiare anche una qualità molto cinematografica, che è grandiosa. Dunque c'è una squadra pazzesca. Quando tu stai parlando in modo tecnico è come... io mi sento come avevo tutti i giochi che non ho mai potuto avere per un video, che subito ho una squadra enorme, dico mamma mia, ci sono anche delle cose molto grandiose che si possono fare, e il mix, il contrasto nello stesso show di tutte e due è una figata. Sì, io credo di sì, ma io credo che lo show verrà una figata. No, il show vedremo. Sì, va bene, lo credo, non ho detto verrà una figata. Però mettersi in gioco dal punto di vista anche, dimentichiamo l'aspetto tecnico, o budget, o tutto questo, solamente come una persona che vuole mettersi di fronte alla camera, ok? E questo è quello che sto facendo adesso, e questo è quello che voi fate ogni giorno, di mettersi in gioco, mettersi alla prova. Da 2 giorni io sono stato, durante questi ultimi 2 giorni sono stato un tassista vero a Roma, un tassinaro. C'è un senso per tutto questo, però voi potete vedere quando vedete il show, però è stato molto, molto interessante di mettermi in questa posizione, un vero taxi, con soldi, con clienti, con tutto. Io ho dovuto aspettare in coda per tante ore insieme. Ho avuto la licenza 21-19 e ho dovuto arrivare ogni volta a tutti i stand di taxi, dire chi è l'ultimo, e lui mi diceva io sono ok, allora dopo c'era un altro, chi mi chiedeva, e ogni volta c'era un po' tutto un discorso di cazzo sta facendo qua, perché hai deciso di fare questo? Ho dovuto spiegarmi ogni volta, però l'ho fatto per 2 giorni e ho avuto dei incontri incredibili. È come una ricchezza di idee, di temi che noi non abbiamo potuto inventare, è per questo che l'abbiamo fatto. Però questa idea di mettersi in gioco, io penso che le persone aspettano un po' di questo adesso, si aspetta, e anche questo è quello che fate voi, senza neanche pensare un secondo. Quindi è uno show di sopravvivenza sostanzialmente, quello che sto facendo. Grazie, no, è molto interessante, insomma, vediamo l'ora di vedere poi la prima puntata. Io volevo chiedere, ringraziando ovviamente Mica, che è la direttrice della Tana, se ci sono domande da parte vostra, visto che abbiamo l'opportunità di avervi qua e poterci parlare. Che ne dite? Bene, grazie. Ottimo. No, se non ci sono domande, no, chiedo. C'è una domanda. Io ho una domanda alla direttrice di Rai 2, perché la vedo così giovane, così... Ma no, non sono, ma che giovane. Le volevo chiedere per una ragazza così Ma che giovane. ragazza? Fai che film, ragazza? Della ragazza giovane che Ma guarda che non sono, è proprio quello che non c'è. Non sono proprio una ragazza giovane. come tanti complimenti, insomma. In ogni caso, come arrivare appunto all'apice della sua carriera, comunque non noi siamo abituati a vedere comunque volti abbastanza come anche direttori dei telegiornali, insomma sempre sui 60, diciamo così. E quindi No, ecco, 60, esatto. diciamo che 60. No, ma guarda il ruolo che... che ricopre, nel senso abbastanza generale. Allora volevo chiedere quali sono appunto gli step che una persona, o comunque quali sono le caratteristiche che una persona deve avere per raggiungere appunto il suo ruolo, e come appunto cosa lei di speciale, nel senso cosa pensa che ha fatto di buono per poter arrivare così presto a un ruolo così importante. Grazie. Io ti ringrazio, ti do del tu, perché possiamo darci del tu. No, allora adesso io non ho neanche voglia qui di dire quanti anni ho. Peraltro mi hanno costretto a scriverlo ho cercato di non metterlo sulla cosa lì della Rai, ma mi hanno detto che non c'era modo, ho anche litigato con quello, mi ha detto devi metterlo. Però io non sono molto giovane, quindi
Non lo so, nel senso che poi in questo mestiere l'unica cosa che sicuramente, ed è una cosa che quando mi è capitato una volta o due di incontrare dei ragazzi universitari dell'università da dove venivo, è che una cosa che aiuta è darsi una mossa a chiudere l'università, cioè se la vuoi fare non farla troppo lunga, quindi la chiudi, non metterci 100 anni a laurearti. E io ho avuto la fortuna di iniziare subito a lavorare, e poi da lì sono stata una persona piuttosto fortunata, perché ho avuto incontri professionali che mi hanno consentito ogni volta di fare un passetto, un lavoro più interessante, con un pezzo di responsabilità in più. Nel lavoro ci vuole molta dedizione, perché ho lavorato tanto, ma anche una bella dose di fortuna, anzi direi che delle due proporzioni direi un 60 una bella dose di culo e 40 la dedizione, e questo è un po' il mix, quindi ci devi mettere molta anima, però poi devi avere le opportunità, e le opportunità sono le stelle che ce le danno, le cose pittonesche, cioè quello lì è il tuo destino, se incontri la persona, perché puoi essere bravissimo, ma se sei molto bravo difficilmente rimarrai a fare un lavoro oscuro, perché qualcuno avrà sempre bisogno di te, però insomma questo. Posso raggiungere una cosa? Da un punto di vista di una persona che sta lavorando con lei, il direttore di Rai 2 che sta guardando tutti i dettagli, che ti dici vieni a trovarmi per rovinare 4 giorni delle mie vacanze, però non soltanto questo, anche prima, prima di arrivare con lei avevo Riccardo, avevo Fabio, avevo tutta la squadra, il regista, tutti insieme lavorando per tanti giorni. Ho preso tutto questo lavoro per presentarlo a lei. Lei guarda tutti i dettagli, dunque c'è anche tutto un punto di vista di produzione come produttrice. Allora ci sono tutti questi dettagli, c'è uno sguardo di produzione e anche uno sguardo di direttrice della Rai, però tutti si sentono come se lei fa parte assolutamente di ogni pezzo della squadra, lei fa parte del processo, lei si sporca le mani, e questo è quello che noi stiamo vedendo tutti insieme, da tutti gli autori, da tutti i ragazzi di Balandi nella produzione. Lei non è lì sotto della torre, lei è assolutamente con noi, e io penso che questo sicuramente fa tanta parte della sì, però questo è il nostro lavoro, anche perché è bello, poi sporcarsi le mani è faticoso, ma è anche bello. Certo non è stare in ufficio e fare le cose più belle del nostro lavoro è questo qua. Abbiamo tempo per Alice, una domanda, poi un altro paio di domande perché ci sono da prendere. Io ho una domanda per entrambi. Devo dire che la Rai, oltre ovviamente a tutti i programmi che sono stati confermati, sicuramente lo show di Mika forse è la cosa più innovativa di quest'anno. È una bella scommessa comunque, perché è uno show che, nonostante tutti gli spoiler che abbiamo avuto, ancora non abbiamo capito che cosa accadrà in effettivo. Quindi è in effettivo una scommessa di cui voi siete certi che verrà percepito bene da tutto il pubblico della Rai, che sicuramente forse... Sicuramente il pubblico di Rai 2 rispetto anche agli altri. No, speriamo che non sia un segnale. Io è arrabbiato con la tua domanda. Basta! Niente, diciamo che il pubblico di Rai 2 sicuramente tra tutti il pubblico sia della Rai 1 che Rai 3 sicuramente forse anche il più giovane magari, perché ha anche tanti programmi un pochino innovativi come altri, no? Quindi la mia domanda è proprio: come avete fatto a scegliere di buttarvi in questo progetto effettivo, che comunque è una bella scommessa per la Rai? E anche per noi, esatto, personalmente, sì, certo. Per me, io sono un musicista, dunque di fare un programma di questo genere è anche un'enorme scommessa per me. Che ne pensi? Ma io penso che la risposta sia un po' nelle cose che magari ho detto prima che arrivasse Mika. Quando vuoi innovare ti devi lanciare avendo dei pezzi forti e sensati in territori un po' sconosciuti. In questo caso la disponibilità di Mika è stato il punto di partenza, e quindi da lì
la scommessa, ma è così, anche perché o scommetti su delle cose o non sopravvivi, e questo ne parlo dal mio punto di vista. Credo che per Mica sia anche una scommessa più personale, esistenziale, di provare a prendere, a passare in mezzo a un pezzo, perché lui non sarà assolutamente un conduttore, sarà un impulsore, non so, abbiamo dei termini perché lo vediamo, quindi questo è un po'. Poi una scommessa sì, assolutamente, però tutte le belle cose che io ho fatto nella mia vita, ho 33 anni, a tutti i momenti importanti ci sono stati delle scommesse grandi. Dunque una scommessa ci speriamo, perché senza una scommessa c'è niente, e io lo so, però dunque da questo punto di vista la scommessa non mi fa paura. Quando io mi dico nella mia testa che faccio, dunque voglio fare bene, mi piacerebbe che il show fa molto di ascolti, ovviamente, però soprattutto devo anche pensare di fare qualcosa di figo, qualcosa di bello, di qualitativo, che ha un rapporto con la mia vita, che in 10 anni io posso dire io ho fatto questo, noi ce l'abbiamo fatto insieme e sempre 10 anni dopo è una figata. Non è una cosa sporca che ho fatto solamente per garantizzare ascolti, perché non si può fare. Ogni volta che si inizia un progetto così non funziona. È come la musica, come un pezzo, non c'è una differenza. Lavoriamo tanto e questo è importante, perché a volte una idea così sembra bella, però la realtà è molto dura, e ci stiamo lavorando tanto per fare qualcosa di bello. Dunque questa è l'unica cosa che può un po' rendere questa scommessa più piacevole. Allora, innanzitutto complimento alla direttrice, perché amica, perché si vede l'impegno e la passione che sta mettendo nel lavoro, e molto spesso questo nella Rai prima non si vedeva molto, si vede la dedizione. La domanda che volevo fare a entrambi è quando scrollate su Facebook, su Twitter, su internet, qual è quel video che vi colpisce e che vi fa smettere di scrollare col mouse? Volevo sapere se c'è un video che colpisce la vostra attenzione, un tipo di video, qualcosa che quando lo vedi sul web devi fermarti e vederlo. Qual è le cose che mi... ok. Come tutti ci sono tante cose, per me ci sono quelli fighi, ci sono delle persone belle, c'è tutto questo che è un punto di vista normale, però veramente, senza scherzi, le cose che mi prendono un po' l'attenzione, allora, io non penso che è così facile. No, perché se diciamo che dobbiamo un po' giudicare come se l'internet fosse solamente un Tumblr, endless Tumblr and the fucking depths of Tumblr. Non funziona così, è una onda. E anche con tutti questi commenti c'è una onda che si crea, e non sappiamo come veramente leggerla, non sappiamo identificarla bene, però si sente, hai capito? E c'è sempre una onda di tutti questi pezzettini di commenti, di hashtag, di interazioni che un po' ti mettono un po' nella direzione di fare questa cosa essenziale di mettere play, sì. E questa onda invisibile, tu puoi chiamarla un trend, una tendenza, non lo so, ci sono tantissimi termini, però questa è una cosa, e per me è il lato umano, antropologico dell'internet. Questa onda che non si vede, che un po' ti dà il senso della direzione, come navigarti, e questo è quello che noi vogliamo sempre un po' creare. Quando lanciamo un singolo vogliamo questa onda che va nel bel senso, non contro di te, però per te. Grazie. Lui ha dato una risposta bellissima, secondo me, che va
Quindi no, perché io ti avrei risposto i gatti, perché io sono una gattata, però lui ha dato... Ti ho detto i figli, ma hai detto i gatti. Grazie a Ilaria Della Tana e grazie a Mica. Ma lui ha una domanda, perché lui sta chiedendo molto gentilmente. Ultimissimissima. È come tu sempre, le persone che sono nella prima fila non si vedono. Certo, quindi si va sempre dall'ultima e poi, quindi ultimissima. Prego. Grazie Mica, grazie. Oddio, sono un po' imbarazzato. Domanda, dai. Ok, allora volevo chiedere parlando della musica, cosa può fare un giovane autore, quindi non cantante, un giovane autore che scrive canzoni per proporsi a cantanti o case discografiche, per far valutare se un pezzo può piacere, può capito? Sì. Proporre brani propri come songwriter. Insomma, non come cantautore. No, come cantautore, songwriter. Trovare un cantante primo, questo aiuterà, sì. È vero, no? Trovare qualcuno, perché forse anche in questa stanza ci sono tanti che cantano bene però scrivono male. Ci sono sempre cantanti bravi, anche molto conosciuti, che cercano delle belle canzoni. Dunque, questo io penso è la prima cosa, la più importante, trovare qualcuno per cantare i pezzi. Sì, questo è importante. E dopo questo c'è anche, non lo so, sai che anche un cantante che non canta così bene può comunicare una bella canzone. Elton John non ha voluto mai essere un cantante, lo sai? Non lo sapevo. Allora, Elton John e Bernie Taupin, quando hanno scritto le canzoni più iconiche all'inizio della sua carriera, loro hanno firmato un publishing contract e lui non voleva essere una star, lui voleva essere un songwriter. Uguale con... No, ci sono tanti infatti che hanno iniziato così. Dunque non avere paura, non avere vergogna, perché vergogna perde tempo, solamente cantare e vedere che succederà, non pensarci troppo, perché questo perde tempo. Grazie. Grazie a voi, grazie a tutti. Concludiamo per il momento il direttore Mica e continuiamo con il nostro programma della mattinata. Grazie davvero. Grazie direttore.